It is always darkest before the dawn. Che cosa intende una persona che recita questo proverbio? Ciao, sono Monica di Imparali, inglese con monica.com e nella lezione di oggi voglio rivelarti il significato dell'English Saying of the Week che ho scelto per te per questa settimana. It is always darkest before the dawn means that there is hope even in the worst of circumstances. It is always darkest before the dawn significa quindi che è sempre buio, più buio meglio, prima che arrivi l'alba. In altre parole che c'è sempre speranza anche nelle circostanze più complesse, più dure, più brutte. Bene, per oggi è tutto, io ti aspetto alla prossima settimana per un nuovo English Saying of the Week.